Raffaele Cerbone, complimenti, è arrivato il certificato a questo vostro grande campionato, avete vinto 1-0 a Villa Simius e ora siete in Serie D. Un solo anno di purgatorio, soddisfazione grande perché quest'anno più che mai c'era una concorrenza agguerrita. Sì, grandissima soddisfazione. Poi per me era diventata una ragione di vita perché quello che è successo l'anno scorso abbiamo visto tutti, quindi era un motivo proprio d'orgoglio di rimettere le cose a posto e riportare la squadra dove deve stare, perché se hai un patrono del genere, un presidente del genere, devi stare in Serie B. Sapevamo del grande campionato, delle difficoltà che potevamo incontrare perché c'era grande concorrenza, c'era tanta qualità, voi anche per l'assenza dei giovani, però dal primo giorno abbiamo costruito, abbiamo lottato, abbiamo sudato, non ci siamo mai resi, abbiamo costruito una squadra tosta che abbiamo fatto bene praticamente sempre e questo ci ha dato fiducia, ci ha dato forza nei momenti di qualche piccola difficoltà e penso che l'abbiamo vinto con pieno merito. Ecco, infatti, fatta una grande stagione, però i numeri dicono a fine girone d'andata eravate dietro i 2 punti dal Monastir che aveva fatto un grande girone d'andata. Poi in quello di ritorno c'è stata una squadra, effettivamente il Budoni, solo 2 pareggi, tutte le altre vinte, avete ancora un altro record da raggiungere che è quello delle vittorie in casa, 15 su 15, avete sfiancato gli avversari, aumentando il ritmo, non hanno ceduto. Allora, primo, noi al record ci teniamo, sappiamo che è una cosa che non succede spessissimo, magari da tanti anni che non succede. Abbiamo guardato che in Italia su 27 gironi noi e il Pomezia, e l'unico Pomezia siamo quelli che hanno sempre vinto in casa e quindi ci teniamo. Detto questo, tutti hanno dimenticato che noi abbiamo perso giocatori troppo importanti, fondamentali, su cui avevamo costruito la squadra, tipo Capai, perso per 4 mesi, tipo Mulas, perso per 2 mesi e mezzo, tipo Belloni, perso per 2 mesi. Poi abbiamo perso solidità difensiva e qualche certezza dietro quando abbiamo perso Jacob per 4 mesi e mezzo. E lì siamo stati bravi a rimanere aggrappati al carro, che poi quando ci siamo sistemati eravamo molto più convinti, più solidi, più compatti e da lì è partita la nostra risalita perché abbiamo saputo soffrire quando c'era da soffrire. Il vostro merito è che nel momento in cui, elencati tutti questi problemi, avete cambiato tanto, si diceva il Budoni alla ricerca di un equilibrio, mentre il Monastir con pochi ritocchi rispetto anche all'anno scorso aveva già trovato la quadratura, invece quegli interventi sono stati fondamentali. Ecco perché ti dico che siamo stati bravi, perché noi, come dicevi tu, abbiamo cambiato tanto per trovare i giocatori adatti con le caratteristiche per fare il calcio che vogliamo fare noi. Abbiamo sbagliato qualche acquisto, ma questo ci sta, proprio perché nell'emergenza, voi per i nostri infortuni, per diversi infortuni, però la verità è che dopo ci siamo sistemati, abbiamo preso giocatori funzionali al nostro modo di fare calcio e poi sul campo si è visto, questa è la verità. Poi è chiaro che quando fai questi risultati domenica dopo domenica la convinzione aumenta e quella vale molto più di tanti allenamenti. È un qualche cosa che ti cresce dentro, che cresce nel gruppo e che poi dopo è parso evidente agli altri, ma noi già prima avevamo percepito questo. Quindi bravo, un bravo enorme va dato ai giocatori perché tutti, anche quelli che all'inizio erano con noi adesso non ci sono più, perché hanno contribuito, anche se in minima parte, a far sì che noi potessimo raggiungere questo obiettivo, che è un obiettivo molto importante. Raffaele, a livello personale questa è terza promozione col Budoni, le altre 2 volte con grandi vittorie playoff, questa volta con una vittoria di campionato, credo soddisfazioni diverse, tutte belle, questa in particolare perché comunque al momento avete 10 punti sul Monastir che è la diretta inseguitrice. Sì, dici bene, è la terza volta che faccio col Budoni l'eccellenza, è la terza volta che ottengo la promozione, chiaramente vincere il campionato ti dà una soddisfazione diversa, è più bello, è inutile, anche perché dà la possibilità alla società di poter ripartire, avere tempo, poter ripartire su certezze, anziché poi stare lì a fare i playoff e non sai mai come possono andare a finire. Quindi siamo veramente contenti, quindi la verità è che abbiamo fatto una stagione importante, perché la concorrenza era importante, le partite erano di meno, sbagliare partite significava mettere tutto in discussione e noi ne abbiamo perso una sola e quindi questo sta a testimonianza che abbiamo fatto un grandissimo campionato. Raffaele, sempre restando a livello personale, poi quando il Budoni è retrocesso dalla Serie D con Cerbone in panchina, però non è mai stata una stagione
o è stata interrotta partendo dall'inizio o a salvare il salvabile, quando invece è stata fatta una stagione intera sono state prese anche grandi soddisfazioni, playoff. Allora, io ho riportato il Buduri dove era fino a quando c'era a novembre. Il mio scopo, la mia determinazione, il mio desiderio era rimettere le cose a posto, riportare il Buduri dove ho lasciato a novembre del 2023. Però so che sono cose che nel calcio capitano, io non ho aperto bocca, non ho detto nulla, perché io penso e spero sempre di essere una risorsa per il Buduri, non è mai un problema. So che il calcio è fatto così, succede questo, quindi l'ho accettato da un uomo di sport che faccio solo questo nella mia vita. Però avevo il fuoco dentro, avevo un desiderio diverso dalle altre volte e questo penso che poi alla fine abbia pagato. Chiudiamo dicendo, posto che noi diamo per scontato una conferma, la squadra rispetto all'altra volta avrà più punti fermi o bisognerà intervenire perché comunque il campionato di Serie D è un bel gradino oltre? Questa è una domanda che deve fare alla società, io non entro in merito, è una società che appena adesso abbiamo vinto il campionato, è chiaro che io devo dare un grande merito ai giocatori perché alla fine sono loro che vanno in campo, che mi hanno sopportato, io so che a volte sono anche abbastanza esagerato nel pretendere alcune cose, però è tutto finalizzato a vivere momenti come questi e quindi alla fine anche loro l'hanno capito e quando l'hanno capito è il momento in cui abbiamo cambiato marcia perché abbiamo iniziato, il nostro motto poi è diventato facciamo quello che serve ma non facciamo quello che ci piace. Quindi diventa il concetto del noi e mettiamo da parte quello che piace singolarmente, quindi questo è quello che abbiamo fatto e dire che l'abbiamo fatto bene. Raffaele, dedica, immagino, oltre alla squadra, alla società, eccetera, personale, quella di famiglia, oggi eravate al completo? Vabbè, è chiaro, perché poi alla fine quando finisce l'allenamento e vai a casa sono loro che ti sopportano ed è dura sopportare me, però sì, è chiaro che con la mia famiglia, la mia compagna, cioè i miei figli e poi va tutto l'ambiente, perché quest'anno c'è un ambiente diverso, c'è un ambiente magico e va il mio staff, perché quando lavori con gente leale nessun traguardo ti è precluso, non ce n'è, puoi pensare di poter fare qualsiasi cosa, con la lealtà affronti il tutto, i momenti difficili li affronti di petto, guardandoti negli occhi e devo ringraziare il mio staff, gente capace, seria e il grande merito va a loro. Di nuovo complimenti Raffaele, altre 2 partite, avete tempo di preparare la festa per domenica prossima, ma come ricordato c'è un grande record da raggiungere, quindi sarà partita vera anche domenica. Assolutamente sì, grazie e un saluto.